Va bene? Ti fermi a un punto, non so dove vuoi Ottimista Sì, vai Quanto amo queste compressioni Cazzo, stavo andando dritto Faccio un salto, mi sembra Vai dritto No, scherziamo Ecco, vai vai, salta Vai vai Bella questa sponda Corto Ai cacazza No, scherziamo Guarda, quello di prima era uguale a questo Allo stesso principio Vedi, ho volato la parte negativa No, scherziamo Vai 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 Vai